Mamma, posso portare il mio falco pop preferito al parco? Sì, ma chi lo vuole se lo porta Mamma, posso portare il mio ciuffile super mega acquatico al parco? Sì, però, chi lo vuole se lo porta Io voglio portare i palloni al parco, posso mamma? Sì, però, come dice sempre la mamma, chi lo vuole se lo porta Amore, aiuti la mamma a portare le bolse Come dici sempre, chi lo vuole se lo porta Cacca!